Sono Marco, 32 anni, non ho l'età, non ho l'età per amarti, non ho l'età. Alle torri di Babilonia guardo con simpatia, è come la pazzia, vive di fantasia, non ti fa più dormire, gelosia. Sono Marco e non ho l'età, non ho l'età per uscire solo con te. A di camera teatro, la mia compagnia, regista, attore, più regista che attore, ma per voi di attore anziché regista, ma registra? Parole, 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 una dietro l'altra, soltanto parole, parole per voi. Definirei l'essere con non sono un mostro, le mie storie spaventano soltanto perché quelli che le vedono si sentono vincolate alla mia stessa colpa, la loro mostruosità si rispecchia nella mia ed essi si scoprono più colpevoli di quel che credevano. Sono Marco, ah, Monfredini, dalla nascita, nella morte, finché morte non ci separi, ameno. Un'Italia in me, in meno, di meno, di meno. Se tu vorrai, se tu vorrai aspettarmi, quel giorno avrai tutto il mio amore per te. Hanno scaricato sulle mie spalle il peso di tutto ciò che non hanno mai osato. Milusinga, l'onore di cui mi fanno oggetto. Complemento oggetto, soggetto, predicato verbale, attributo. Un contributo? Ah, Marco, di Torino, 32 anni, quasi 33. Un, due, tre, Freddy viene da te. In certi momenti sono più d'uno, più essere in uno. La mia coscienza non è una sola. In me si combattono numerose anime e coscienze. E sono obbligato a scegliere. E non sempre opto per il negativo. In definitiva, mi chiamo 32 anni. O di Torino, sono di Marco. Amo i giochi di persona complicata, sono una parole. Non piango ridere. Mi riesce più tempo facile da tanto. Quando si perde un non sono innamorato, ora lo sono stato. Ma è difficile pensare di tanto trovarne un altro potere. Volete sapere se sono felice? Perché l'amore dà potenza e pazienza. Volete sapere se sono felice? Volete sapere se sono felice? E' fermato a non lei il mio concetto da più di un amore. E di anno la vedo sì. E' chiaro? E' chiaro? E' chiaro? Marco, Monfredini, 32 anni, Torino, anticamera teatro. E' tempo sprecato?